Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri a te, ecco, mi sembrava che mancasse qualcosa, auguri Ettore! Tu direi ma che cazzo è questo qua? Etty, buon compleanno, da Fiocchetto a Snapporaz, volevo dirti. E tanti auguri a te, uè Ettore, ma quanti anni hai compiuto? Sette? Mamma mia quanto sei piccolo, auguri da direttamente alla Sicilia, mi sa che per cadere il naso, uno, due, tre, auguri! Caro Etty, anche se non sei ancora venuto a trovarmi, ti faccio questo video da questa super location per i tuoi 70 anni, sei più figo, un abbraccio, ti aspetto, ciao! Ettore, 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 auguri, da questo nago super ruccioso, ciao Ettore, tanti auguri, buon compleanno, ti aspetto ancora mille baci da te, ciao! Ti mando un grande abbraccio, 70, grandi abbracci 70 anni, 70, ma cosa vuoi che siano 70? 70 è solamente un numero, 70 sono i nuovi 50 Con l'età succedono cose strane, ad esempio, a me il naso, non so, ha dato dei problemi Perché con l'età si è trasformato in un parabordo 70? Vabbè, ho finito i luoghi comuni, comunque è inutile che continui ad indorarti la pillola Eh, sono 70, eh, si bidono anche Ciao Sacchi, mi hanno detto che oggi festeggi gli 80 anni E io volevo festeggiarti con una bella sequenza di stronzate Scherzi a parte, Ettore, grazie mille di tutto cuore Per quello che hai sempre fatto per noi e per quello che continui a fare Uno semina, quello che semina raccoglie, eh E lì non c'è niente da fare Allora tu mi definisti il Davide Santon per AVS Che effettivamente ha portato un po' male Diciamo che più che un augurio è stata una maledizione Comunque buon compleanno per i tuoi 70 anni Ciao Guarda che cosa ho fatto creare oggi In questa giornata di pioggia sublime Ta-dan! Ecco il giardino degli artisti A te dedicato, interamente a te dedicato Infatti ci tengo tanto a ringraziare sia te che Claudia Per la meravigliosa realtà che avete creato in una città difficile come Milano E proprio per questo io ti mando un forte abbraccio e un augurio di cuore Per questi tuoi 70 anni Chiedi però per favore un po' di sole adesso Ciao Sacchi, ti voglio bene Ciao Etti, ti vogliamo bene Ciao Ettore Cosa fai? Dobbiamo prendere gli auguri a Ettore Sacchi Che sei campinato Ma che col colore? C'ha 90 anni Che cazzo Secondo me neanche di più Ma gli dobbiamo fare comunque Oddio Cosa stai facendo? Cosa? Aspetta Ma ti sei preso qualcosa? E' ciò Ma è terribile Cosa è? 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 Non sono di Ettore No, no Sono di Ettore Allora concentriamoci Dobbiamo fare tanti auguri ad Ettore Quindi Eh un brindisi ci vuole no? Dai passami il vino Passami il vino Vai Vieni Passa il vino Agurietti Un brindisi Ci siamo combinati con questo starnuto Un brindisi Un brindisi per Ettore Due Due No, aspetta Ci sono fatto un casino Fatte bene Pronta? Vai Uno Aspetta Ancora E' ciò Non c'è Ma Te lo sei già bevuto tutto tu? Sti cazzi Aspetta C'è qualcosa Guarda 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 Questa cosa è? Cos'è? Un altro tagger? Beh Auguri a te Wuhuuu Buona figa Sì Auguri Vecchio rimastone